Bando! Bello! Voi! Vieni! Lo seguo! Stai giocando il nostro pallone? Mamma! E' mia zina! E' mia zina! Balla! Venite a giocare, ragazzi! Tagli e giù! Vai, vai! Eh, quello che altro è qua! Eh, dai, dai! Considerate che se i guardali filmavano, se avete persone senza un braccio o senza le campi Cosa? Le ragazze olandesi? No! Adattato? Adattato? Adattato tutto qua!